Musica Ezzio, era ora che arrivassi Abbiamo trovato Bernardo Baroncelli, ma... Ottima notizia Ditemi dove si trova e provvederò a toglierlo di mezzo Questo è il problema Lorenzo lo ha fatto arrestare alcuni giorni fa Al suo ritorno da Costantinopoli Ma è fuggito Crediamo possa nascondersi da qualche parte a San Gimignano Va bene Vedrò di riuscire a individuarlo Come speri di riuscire laddove il resto di noi ha fallito? Ho i miei sistemi Non sono che una pulce, non valgo un secondo del vostro tempo Siamo solo a prendere le cose del giorno per il giorno Si alloglierà Sarà perso Confuso Distratto Ucciso Andrà tutto bene Se dovesse venire Se accade Continua a spostarmi Mai nello stesso posto Sono... Sono come dormire Quando dormire Dove dormire? La torre delle guardie, magari Mi credo, Armando Loro non sanno Mi pagherò, sì E poi che cosa importa? Loro interessa solo il denaro A chiunque interessa solo il denaro Un bene per la compratezza Ma per me Così, per sicuro Sì, sì Chiederò E poi... Poi sarò protetto Ci incontreremo Non sarà nuova Non l'entrò da qui Non l'entrò da qui Non l'entrò da qui Non l'entrò da qui Sono più su un'assertina Non l'entrò da qui Cosa? Cos'era? Stavamo Frorgina Non l'aspirati Non l'entrò da qui Non l'entrò da qui È qui Non l'entrò da qui Voglio andare fuori Mi prego Lo prenderemo L'assassino E si ferma Non l'entrò da qui Voglio affilare No Guardie, guardie Dove sono quei maledetti? Non l'entrò da qui Sta lontano da me L'assassino Va via Va via Tanta croce Pietà Vия Non ti darò questa soddisfazione Aiuto Perché ve ne state con le mani in... Sapevo del tuo arrivo. Dov'è Jacopo? Perché tu possa fargli ciò che hai fatto a me? Hai ancora tempo per ripurirti la coscienza. Ci incontriamo in chiesa quando viene detto un convegno. Mi duole dover giungere a tanto. Prequiescati in pace. Prima o poi si stancherà. Lasciatevi! La mia musica non si ripererà di lui. Sono come gli agnelli al macello. Credo che stiano cercando di svingersene. La ritencita per i fatti. La giù, eccolo! Addosso! Non sto perdendo! Non sto perdendo! Non sto perdendo! Grazie a tutti.